Sssssss Vai la Serdi! Vai! Tira! Vai! Vai, Lani! Su! Salire! Ah, si tirano! Vai! Buono, grande merda! Vai, Tori! Vai il nostro, dai! Stai, c'è la calcia! Bravo! Mettiamolo noi oggi, sto voglio! Forza parte! C'è scritto! C'è scritto! C'è scritto! Non c'è scritto! No! Bene, bravo! Bene, bravo! Dai! Bravo, Lori! Sì, c'è scritto! Sì, c'è scritto! Sì, c'è scritto! Che balla, c'è scritto! Io non so, pare! Almeno c'è scritto! Bravo! Si! 하게 Hai ragazzi! Recina, bai mai jiù! C'è scritto! Sì, sì, sì. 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 Vai, vai. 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 Vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. no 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 eh sta finendo ora la partita vai dai ci va a caccare da che? quando mi hai dato? no eh vai dai va bene va bene va bene va bene che ci fai ah? dicono che a nessuno va e ti scocco? si bravi ora il kebabo glielo do io niente che roba non ha giocato niente kebabo non ha giocato bravi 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 bravi